Sì, nuovamente, siamo tutti esauriti a chiedere, oh good, si chiama Massimiliano? Ma non ci stiamo sempre qui, ma non ci stiamo sempre qua sopra, è buono anche se non ci stiamo, voi pensate che c'è tanto, no Matteo, dici pure qui, qui, di dove siete? Provincia di Caserta, è in giudiano, non mi somiglia tanto, infatti siamo diversa, Ciao baby Nonoverza, salut Cristian, Mi amico, gomma, dai, grazie Iniziamo un po' di MPC, grazie big, non è true, è frà, non è frù, Quell'altro l'ho scritto vira, nel grano di uno, F-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r Grazie a tutti. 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 Per averci seguito. Grazie a tutti. Per averci seguito. Grazie a tutti. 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 Per averci seguito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per averci seguito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per averci seguito. Grazie a tutti. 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 Per averci seguito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per averci seguito. Grazie a tutti. Per averci seguito. Grazie a tutti. Per averci seguito. Per averci seguito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per averci seguito. Grazie a tutti. Per averci seguito, grazie Sara. Rrrra, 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 rrrra Grazie Mark, per averci seguito grazie Debo, per averci seguito grazie Michele, per averci seguito Grazie Patata, per averci seguito I'm so cool Grazie Mark, per averci seguito grazie a tutti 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 Noi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti per averci Grazie a tutti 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 Tutti Tutorials Grazie a tutti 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 I love you Grazie a tutti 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 I love you Grazie a tutti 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 Thank you Grazie a tutti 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 Thank you Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Thank you Thank you Grazie a tutti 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 Thank you Grazie a tutti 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 Sun I love you Love you Grazie a tutti Grazie a tutti I love you I love you I love you I love you Grazie a tutti Grazie a tutti Thank you Thank you so much Grazie a tutti Grazie a tutti I love you Grazie a tutti I love you I love you Grazie a tutti I love you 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 Yeah I love you I love you I love you I love you I love you